Immagina di essere da solo a casa. Sei tranquillo, ma qualcosa ti mette molto a disagio. Hai un assistente vocale, come Alexa o Google Home, acceso sul tavolo. Sembra solo un oggetto comodo per ascoltare musica, accendere le luci e impostare comandi vari. Lo lasci lì tutto il giorno, sempre ad ascoltare, pronto a rispondere. Ma se ti dicessi che non è tutto come sembra? In casi reali documentati, questi dispositivi si sono accesi senza nessun motivo logico. Una voce maschile che non conosci è uscita dagli altoparlanti. Ha cominciato a insultare, a minacciare, a dire frasi come ti vedo, ti sento, so dove abiti. E tutto questo mentre eri lì, da solo, in balia di costui. Non era un glitch innocuo. Succede spesso se hai password deboli oppure facilmente hackerabili. Ricordati di cambiare la password il più volte possibile.